state andando? Fatina, non ve ne andate, Fatina. Stiamo a posto, ci mancava solo la strega. Ho visto la Fatina piangere. Ma cosa è successo? E la porzione ha funzionato? Voglia se ha funzionato, è diventata una creatura. Come una bambina? Quella doveva diventare mentalmente vecchia. Sì, ma non lo sapete che i vecchi sono come i bambini? E dimmi, specchio delle mie brame, chi è la più bella del regno delle favole? La fata turchina. Ancora? Scusatemi, la fata piccolina. Ma che dici? Perdonatemi, la fata regina. Maledetto Pulcinella. E allora la pozione, che cos'è che non ha funzionato? Lo so io. E che ne sai tu, Grillo? Me l'ha detto Mago Merlino. Ma che ne vuoi sapere? Stai zitto. Zitto Pulcinella. Dite a me. Wow, la strega. Mi avete riconosciuta? La matrigna di Biancaneve, la maligna. Pure voi lo sapete, vero? Certo, lo sanno tutti. Voi siete famosissima. A proposito, ho una proposta da farvi. Di cosa si tratta? Tu chi sei? Zitto Pulcinella. Dite pure, dite. Sono il servo della strega. Io voglio parlare solo con la strega. Dite. Voi volete essere la più bella del regno delle favole, giusto? Certo, ma non posso. A causa della fata turchina, giusto? Sì. Che cosa avete in mente? Servo, stai zitto! Ditemi che cosa avete in mente. Allora, se voi mi fate fare delle foto e video che io metto sui miei social, io vi do questa pozione che fa diventare cattiva la Fatina. Foto e video. E a che servono queste foto e questi video? Signora strega, ha detto tra noi, io voglio diventare famoso sui social. Del regno delle favole non mi interessa nulla. Ma come, Grillo? Tu sei la voce della coscienza. Aspettate. Io adesso faccio foto e video con quest'insetto. Tu cerca di capire che cosa sono questi video, questi social, ok? Ok, ok. Ma preso. Ecco, amici follower. Oh, levami in mano a collo. Collo? Ma io non stavo toccando il collo. Pagliaccio, dicevo toglimi le mani di dosso. Ehi, ma hai capito chi sono? Sì, un pagliaccio. Sì, ma un pagliaccio cattivo. E tu? Farei parte della mia banda. Senza offesa, ma non ho mai fatto parte di nessuna banda di pagliacci. Ma qui non c'è nessuna banda di pagliacci. Il pagliaccio sono solo io. Ehi, ancora non mi hai riconosciuto? Avrei dovuto. E certo, io sono il più feroce dei pagliacci e dobbiamo sconfiggere Batman. Ma che ti è bevuto? E poi chi è Batman? Come? Non conosci Batman? È quello con naso lungo? Naso lungo e Batman. Bah. Come bah? Prima era di legno. Prima era di legno, naso lungo, batte le mani. Ma tu parli di Pinocchio. Non so se batte le mani. So solo che vuole diventare più famoso di me sui social. Per questo lo dobbiamo sconfiggere. Ok, ci sto. A patto che mi aiuti a sconfiggere l'uomo verde. L'uomo verde? Sì, non lo so il nome, è uno che è tutto verde. Hulk. Questo Hulk ha le antenne. Oh, ho capito, tu stai parlando di Shrek. È un mostro gigante. Sì, enorme, e c'ha le antenne, è tutto verde. Non è lui. Ehi, tu, di chi stai parlando? Che ne sa, c'è un insetto verde. Oh, ho capito, tu stai parlando del grillo parlante. Bravo, così l'ha chiamato la strega, grillo parlante. Vuole dare una pozione alla Fatina per farla diventare cattiva. E questo non si fa. Ok, ci sto. Affare fatto. Affare fatto. Vieni con me. Prendi la tua valigia, riempila di magia e viaggia sulle ali della fantasia. Sognare non costa niente, basta solo qualche ingrediente, un pizzico di follia del cuore e della mente. Immagina un mondo nuovo con tante giostre in sospese in volo. Colline di cioccolato, nuvole di zucchero filato. Inventa un mondo diverso, un luna park fino all'universo. Le stelle di caramelle, i pianeti come ciambelle. Immagina sognando, immagina pensando una fantastica realtà.
di tanto affetto e vai donando amore e rispetto. Sognare possono tutti, sia cattivi e sia brutti. Fai come la natura, dà sempre i suoi frutti. Immagina un mondo strano come un circo al contrario, l'elefante trapezista, la tigre.